3, 2, 1, via! 100, tornante stretto sinistro, non tagliare, segnale interno, 500. Sinistra 5, stringi, frena, per secca, destra, apre, non tagliare, 40, su, ghiaia. Destra 6, in sinistra piena, frena, in destra 3, su, cima, e sinistra 3, corta, e destra 4, stringi, e incrocio, sinistra 3, 120. Occhio, siamo fuori strada. Destra 4, non tagliare, apre media, 30. Destra 4, corta, in sinistra 3, corta, e l'incrocio, 80. Secca sinistra, allarga, su, asfalto, non tagliare, 70. Attenzione, stai a destra, stringi, e dopo incrocio, in sinistra 2, non tagliare, 80. Destra 2, corta, in sinistra 1, media, in secca destra, non tagliare, 50. Siccan destra, stringi, e all'incrocio, 100, stai a sinistra. Ricolo, freno pesante, per siccan destra, 30. Destra 3, e secca destra, all'incrocio, in secca sinistra, 30, e arrivo. Tagliare, ottilisko, Васilio, autolio... Finclamo, tangitura, scepciono, seg talento, segun e grafico... ... Grazie a tutti.